La Naomi's Band e tutto il locale vi danno un caro roso benvenuto a questa serata che si annuncia fantastica Perché sarà fantastica? Ma perché ci siete voi! Hai già fatto colpo? Ma chi è quello? Scusami, l'avevo preso per un cameriere, scusa! No ma di che non c'è niente di male, signora Come signora? Signora a me mi ha mai visto? Oggi saprei perché l'amore Non è che ti serve un passaggio per caso? Ma il furgone? Non sono mai salita su un furgone Gente come noi che non stanno insieme Ma che come noi occorra di volere Amori unici ma tanto Oscar Wilde diceva la stessa cosa tua perché diceva che la felicità non è avere ciò che si desidera ma desiderare quello che uno ha Bella, mi è piaciuta Oh, non so chi sia Soscar Wai ma io qua dentro gli farei far capo cameriere Lo sai in quale guaio ti stai per cacciare, vero? Se vedo che baci un altro io ti ammazzo Guarda dintorno, guarda quanti uomini ci stanno Corsi e colli, che c'ha che non va? C'è pure un bel lavoro, farci entro l'Issa all'Issa È un lavoro Tre giorni a settimana, dalle 18 e tre del mattino, senza pausa Paga bassa, mance poche, niente contratto E i contributi? Pagate? No Vabbè che se ti va male come cameriere puoi sempre ripiegare sulla laurea Però siamo ottimisti Io invece sono fortunato Cazzo Sebastiano, io ti sto scaricando e tu fai il premuroso Ma fa qualcosa, mandami a cagare Perché dopo ci sarà un cambiamento, un cambiamento importante Vedi simbolizzato dalla carta della morte Quindi la morte non è la morte No, questa è la morte come rinascita, come cambiamento La notte è piccola per noi Troppo piccolina Ma per chi canta come noi Vivere il segnale Direction Ciao Ciao Ciao